Questo sono io. E quello dietro di me con il fiatone è l'uomo da cui sto fuggendo. Ma facciamo un piccolo passo indietro. Hello? Sembri così contento. Lo so. Già, e perché non dovresti? Infatti va tutto a meraviglia. Se lo dici tu. Che vuoi dire? Io? Niente. Avanti, sputa il rospo. Non sono affari miei, però... Però? Si dice in giro che tu abbia lasciato un grosso debito alla bisca clandestina giù sul fiume. Che cosa? Sì, e c'è di più. E sarebbe? Sabato ti hanno visto uscire dalla casa di Madame Bouvier nel cuore della notte. Ma è impossibile, io ero con mia moglie, non è... Ma quello è? Sì, un elefante africano adulto, credo. Pare che un burlone stanotte abbia aperto le gabbie dello zoo e abbia fatto scappare tutti gli animali. Insomma, mi vuoi dire da chi hai sentito queste sciocchezze sul mio conto? Un certo Tom. Tom e poi? Collins. Tom Collins. È un tale che bazzica il bar dello zoppo. Tom Collins hai detto, eh? Ah, ah. Ehi, amico, dove stai andando? Il pesce abboccato. La miccia è accesa. La cena è servita. Libis è in volo. Il dado è tratto. Il topo è in tr... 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 Grazie a tutti. Tom Collis, eh? Ma chi l'ha mai visto? Appena ti piglio te la faccio passare io la voglio di infangare la reputazione altrui. Preparati a conoscere i pugni più letali di tutto il West Side. Collis? Sei tu Tom Collis? Hai visto Tom Collis? Sto cercando, Tom. Ancora tu? Ma dov'è questo Tom Collis? Eccolo, Tom Collis. Quello è Tom Collis? Puoi dirlo, amico? Signor Tom Collis, protezione animali. No, veramente Tom Collis... Non è che per caso stanotte si trovava allo zoo? Guardate, è un delfino! Ed eccomi di nuovo qui a correre per salvarmi la pelle. Non mi sfuggirai! Collis! Collis! Qui sarò al sicuro. Qui sarò al sicuro? Yamaha ada qui? Grazie a tutti. Grazie a tutti.